Buongiorno, ho di nuovo la funzione ritratto. Sono in crisi oggi, nonostante inizio alle 6:30, sono in crisi totale, peggio degli altri giorni. Adesso faccio il letto, poi vado a prepararmi, a vestirmi e alle 9:30 finisco di lavorare e così, solita vita. Stavo stendendo una lavatrice, ha iniziato a piovere, ho detto ma che palle, cioè. E poi ha smesso, quindi ho risteso fuori, ma c'è tutto temporale intorno, quindi non so quanto durerà questo tempo. C'è tantissimo traffico, perché oggi è il 2 festa. C'è tantissimo casino sulla strada. Comunque io adesso preparo il pranzo un po' prima di mezzogiorno perché faccio il riso. Freddo tiepido, freddo. Praticamente è notte, cioè vedete il buio che c'è? È notte, sta facendo temporale e la mia roba non si è asciugata, l'ho dovuta stendere qua in casa e adesso il poggiolo è bagnato. Sì. Ebbene sì, ho messo su questo fango, non avete idea di quanto sta scottando in questo momento e sono neanche un quarto d'ora, bisogna tenerlo almeno 45 minuti, ho le gambe in fiamme. Sto tentando di entrare in YouTube col computer, ma a quanto pare la connessione non va. Che brufolo! Un mega brufolo! Mostro! Comunque quel fango l'ho tenuto su 1 ora e 10 minuti circa. E vi dirò, all'inizio era tanto caldo perché questa è la versione super hot, quindi quella più calda, però poi mi sono abituata. Amore, cosa fai? Cosa fai lì? Cizza. Pana, ma cosa fai? Ma tu non sei normale. Sei un coniglio. E ha la lingua fuori, amore. Tappa gasolio e poi in baita dai miei. Fa caldo qua in macchina, Sono al Codivilla, buongiorno. Ho portato semplicemente mia nonna a ritirare i risultati della risonanza del ginocchio e quindi devo aspettarla, ma non c'è parcheggio, quindi l'aspetto in macchina. Una sciora ha preso il taxi per venire in ospedale. Wow, c'è anche il pulmino, ma costerà ben meno il pulmino, il bus che il taxi, ma magari è una ricca. Comunque credetemi che la situazione al lavoro è pressoché uguale alla scorsa stagione, quindi io metto già le mani avanti, non so se continuerò lì. Vabbè, ma mia nonna si è persa tipo. Sono a casa, ho steso, adesso in questo momento sono in canottiera mutande perché sto facendo questo, sempre dell'estetista cinica, Badass e si fa praticamente tutti i giorni
tranne quando si fa quell'altro, si fanno i fanghi, allora non si deve fare questo, insomma. I fanghi si possono fare anche 2 volte a settimana, ma non di più. Invece questo qua, stavo dicendo, questo qua si può fare anche tutti i giorni. Cioè si deve fare tutti i giorni, solo sulle zone più critiche, dove c'è proprio cellulite, solo zone più critiche, non ovunque. Invece il fango si fa su tutta la gamba. Cosa fai? Cosa fai là? Eh sì, però puoi entrare dall'altra, Sì, però potevi entrare anche di là. È aperto. Pepe? Pepe? Sto aspettando mia mamma. Sono in salopette con la gonna. Però non mi ci vedo bene quest'anno perché mi è un po' stretta. Sono ingrassata. Nessuno mi crede, ma sono ingrassata. Tosta alla francese. Chissà come sono queste qua. Buone. Boh. 1,99. No. E quando li mangi? È una merenda un po' più sana, no? Prosciutto. Che buono che è. Adesso me lo mangio tutto. Adesso andiamo all'emisfero. Così uso i buoni. E compro il prosciutto cotto. Quello solito che vi faccio vedere. I biglietti quelli seri. Speck, brioche, tè zero c'è scritto. Calcio, form, bustine, potassio. Radio Lidl. E siamo di nuovo a Lidl. Yeah. Comunque dal dentista tutto ok. Tutto ok, cambiato un po' di cose. Cambiato fili elastici e staccato e riattaccato un attacco. Oh, 2 Lidl, non c'è la pappa dei gatti. Sì, c'è, ma non quella. C'è, ma non quella che prende di solito per i gatti della Polonia. 2 Lidl. Ecco. Vabbè. Momento scassiniamo la cucina. Perché non si apre più il cassetto. Non si apre più il cassetto delle posate. Risultato di tutto ciò? Cassetto e tutto a lavare per forza, e ha dovuto rompere le guide del cassetto, quindi ho lavato tutto. Adesso devo asciugare tutte le posate, rimettere via tutto nel cassetto in ordine, non che prima fosse in disordine, ma si è incastrato uno dei mestoli, ecco. Cioè era un lavoro da fare questo, svuotare il cassetto e lavare tutto, ma non avevo voglia questa sera e l'ho dovuto fare, quindi visto che c'ero, e quindi niente, adesso terrò il cassetto appoggiato. Ho fatto la colazione, adesso devo darmi una mossa, devo andare a casa a fare la doccia e oggi vado da Veronica. E vado dalla Comancia, sì. Vado a mangiare da lei e si mangeranno in casa. Ehi! Gina, cosa fai là in testa? Gina, io ti spulcio. Sentila! Cosa stai facendo? Ti sta antipatico? Cosa fai? Eccomi di ritorno, Veronica mi ha regalato questo vestito. Guardate che bello questo decoro qua, bellissimo. Solo che non so se questa riga qua debba andare qua su, perché se così fosse avrei il culo di fuori. Buongiorno, con i cavalli, li hanno spostati in questo recinto. Beh, quello è un pony di sicuro, questo è un cavallone. Nel mentre io sto mangiando crocchette, finito di lavorare, non c'è stato granché, cioè non c'è stato niente. Comunque, sto mangiando le crocchette di ieri sera, ho già bevuto caffè latte e ieri ho decolorato i capelli. Oggi ho un po' di cose da fare per domani, ma non ho voglia. Però volevo sistemarmi anche le unghie, ho tolto il semipermanente
perché si era rovinato lavorando. Devo farvi vedere la collana. Sì, ovviamente sta storta, perché essendo in catenella si attacca alla pelle e sta storta. Comunque questa l'ho fatta con la creazione in resina e ci ho messo 2 perline. Illuminata da una luce divina di qua, devo fare tutti i mestieri di casa. Io sono veramente, non ho proprio voglia. Cioè io mi butterei a dormire e invece devo farli per forza oggi. Adesso metto a caricare un video che è l'All Wish 26, credo, sì. Lo metterò per la prossima settimana e vi devo ancora scrivere la programmazione su YouTube nella sezione community. Appena ho tempo, perché veramente ho una miriade di cose da fare e la voglia è veramente poca, però devo fare. Quindi cineserie Wish. Ma non vi avevo aggiornato che stanno arrivando le pecore. Non vedo l'ora che arrivino qui sotto casa, perché sapete che io adoro avere le pecore sotto casa. Mi rilassa proprio il sentire ok, ho messo a caricare il video del Wish. Adesso l'aspirapolvere io ce l'ho già pronta e mi do una mossa e pulisco casa e poi mi dedico a me, perché sì, perché lo scoprirete domani. Quindi io e la mia bubbia aspirapolvere adesso puliamo, che è ora passata, che è già tardissimo. Lavatrici non ne faccio, forse una stasera devo fare per forza, però ovviamente io non posso attaccare la lavatrice se ho l'aspirapolvere e viceversa, oppure se ho il forno. Quindi mi devo sempre ricordare questa cosa, perché io tenderei a attaccare qualsiasi cosa e poi salta sempre il contatore. Vabbè. Pipo, guarda che c'è l'aspiragatti. Adesso Panna si alza dal divano, però Panna non ha paura dell'aspirapolvere. Pippo invece ha tanta paura dell'aspirapolvere. È lì, sì, è lì. Guarda che c'è l'aspiragatti, cioè il terrore si nasconde dietro la tenda. Vi dico che devo passare l'aspirapolvere, guardate qua sotto. Quello lì è pelo. Lì ce n'è altro. Per non parlare di questi tiragraffi che fanno tipo campo minato in tutta la casa di pezzettini. Sono odiosi, ma i gatti li amano. Questo è nuovo, non l'avete mai visto perché è arrivato l'altro giorno. E anche i cuscinetti. E l'altro cuscinetto, ecco, che fanno una puzza in casa sti cuscinetti. Sono alla valeriana, ma c'ha una puzza. Mamma mia. Vero Panna? Pepe? Adesso puliamo la casa, va bene? Papà! Ok, ho mangiato 2 banane, adesso c'ho banana ovunque nell'apparecchio, appiccicata ovunque. Aggiornamento, ho passato l'aspirapolvere, ho sistemato un po' la casa e adesso faccio il resto. Ci sono le sono arrivate! Sì! Bene, adesso sto benissimo perché ho le pecore sotto la casa. La vedete quella lì? Come me. Mangia da sdraiata. È stanca. È un agnellino? È un agnellino quello. Mua. In ritirata! Correte! Tutte insieme. Guarda quella come corre! Una pazza. Sembra tipo Panna quando corre. Ho messo un balsamo bio che mi aveva mandato Carlita sui capelli. Adesso lo lascio un po' di minuti. E si sono rovinati con questa decolorazione perché comunque l'avevo fatta meno di un mese fa. Quindi ha iniziato anche. Ha un buonissimo profumo. Ha iniziato a piovere anche. Le pecore le hanno spostate più giù. E il balsamo, volevo dirvi qual era, è dell'Apiarium ed è questo qui che non si vede.